Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. Hai vinto. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Prego. Molto. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti 34, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 32, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 13, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 7, rosso, fate il vostro gioco, grazie 7, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 23, rosso, fate il vostro gioco, grazie 23, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 1. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 6. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 6. Rosso. 7. Rosso. prego. Nulla va più. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 1. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Ultime puntate. Prego. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 29. Nero. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Grazie. Nero. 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 Nero 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. 22. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 25. Nero. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 34. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 35. Nero. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. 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 Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 37. Ultime puntate. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Ultime puntate. Nero. Nero. 19. Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Ultime puntate. prego. Prego. Prego.